Continuano senza sosta le operazioni di spegnimento del vasto incendio con un fronte di diverse centinaia di metri caratterizzato da più focolai che sta interessando dalla notte scorsa un'ampia zona boschiva sopra Schio sul monte Brazome in Contraalba. Dopo l'allarme lanciato attorno alle 22, i vigili del fuoco del locale di staccamento hanno effettuato un monitoraggio per escludere che le fiamme potessero estendersi a strutture rurali. Questa mattina sono iniziate le operazioni di spegnimento con la presenza di 2 elicotteri regionali che pescano nei vasconi riforniti dalle autobotti presenti sul posto con i pompieri di Schio e Vicenza, i volontari di Tiene e le squadre di protezione civile dell'antincendio regionale. Non si esclude la natura dolosa dell'incendio e a tal proposito il primo cittadino di Schio, Walter Orsi, ha lanciato l'appello ai cittadini a segnalare alle forze dell'ordine chiunque abbia notato qualcosa utile ad individuare un eventuale responsabile. Il propagarsi delle fiamme in un'unica direzione, ha spiegato il sindaco sul posto per monitorare l'evolvere della situazione, avrebbe rappresentato garanzia di fuga e di salvezza per la fauna locale. Intanto le operazioni di spegnimento si stanno concentrando sul fronte destro.